Se solo potessi fissare la figura su cui rifletto, prima ancora dello specchio, se solo la sagoma d'ombra che osserva, me che osservo, potesse incontrarsi fino a pungermi l'occhio, se solo fosse salvo lo spazio dal re maligno, ma si frappone tra me la luce del sole, la tua ombra nonare, da lì soffia lo spasimo del nulla, la sua voce, il dolore. Senza la sagoma vuota, la mia nella tua, saremo terra asciutta, materia nuda, e anche se non credi, senti, e se senti, ascoltaci, orchiamo per le mosche una linea di suono che sorge dal quasar celeste, tieni aperte le orecchie, c'è qualcosa che ti afferra, che ti guida, una forma cavata, una trina misurata sulla perdita del nome. Mi vedi che ti vedo spegnere le parole, zittirle per passare oltre, pregare la tua mano, la mia, che ti forma. Niente è sostanza, se non l'ansione, mentre scrivi, se vuoi, rispondi, autore. Sono il principe di Homburg, raccolgo la corona nel giardino, te la doro una volta sveglio, tu perdi ciò che trovo, e anche se rovesci lo sguardo, sollevi il bianco al soffitto, resta intatto il buio da cui entro. Ah, il tempo delle prove, non ne verremo mai fuori, non avremo un cortile, un sottoscala, una cantina, non serve ritirarsi in convento, bisogna patire il peso degli stracci sui badili, le scenografie del pallore, le camere vuote, bisogna chignare alla vista dei poeti, chi sulle parole, sulla metrica del respiro che si credono davvero io. Tagliamo i punti alla cicatrice, mentiamo alla buona fede, bisogna stare qui, nel mentre, e i fantasmi che arrivano di notte, nel mentre, si muore. Non fare di tuo figlio l'erede, non esporlo alla tortura, che sappia la sua natura, parliamo ora, prima che si vada in scena, non avrà altro regno, se non questo, il tiro a muro, la pelota, il proscenio. C'è una pausa, non batte la tastiera. Ah, se fa caldo. Siamo in settembre, e sembra agosto, lo diresti mai. Mi credo un principe parocco, una sposa del mezzogiorno, ma solo la sorgente che scopristi da ragazzo, in una serra tra i palmeti. Era Napoli, un luogo benedetto, quella visione che ha reso vedo, vesti di nero, da allora. Parlo, a chi non ascolta, alle parole della tradizione, vergine, invecchiate in fretta, girano microfonate, non hanno una regia, esigono una vittima. Stiamo al gioco, resta, barattiamo il bobo, non darti per vinto, anche se siamo postilla. Troveremo un'anemia, un sigillo. Resta nella trama, metti la scorza al frutto, stanni vicino. Che passa da qui, col rumore di pieghe. Il fantasma non dorme, ripete la parte, e le intenzioni, le promesse fatte, tracimano all'altezza dell'età adulta, quando la cura delle tazze, delle ciotole per il latte, era eterna. E il rosa, era il rosa. Tutto ciò che passa da qui, ora, è scia silenzioso. Ma muore ciò che muore, con un soffio, un colpo secco. Noi teniamo il passo, con le spalle, il busto, è retto. Abbiamo questo, nient'altro. Grazie. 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 Grazie.